Ciao a tutti, sono Mia e sono felice di essere qui con voi oggi. Prima di iniziare, voglio chiedervi una cosa. Avete mai avuto un giorno che sembrava normalissimo, ma che in realtà ha cambiato tutto? Un giorno che, guardandoci indietro, capite che non eravate più le stesse persone di prima? Io sì, e quella storia voglio raccontarvi oggi. Era un lunedì di marzo. Ricordo ancora il suono della sveglia alle 7:30. Quel suono fastidioso, uguale a tutti gli altri giorni. Mi sono alzata, ho fatto la doccia, ho preparato il caffè. Tutto normale. Ma poi ho aperto il computer portatile sul tavolo della cucina e invece di uscire di casa mi sono seduta. Per la prima volta nella mia vita avrei lavorato da casa. La mia azienda aveva appena cambiato le regole. Da quel giorno potevamo scegliere andare in ufficio oppure lavorare da casa. Molti miei colleghi erano già abituati a questo sistema, io no. Per anni avevo pensato che lavorare da casa fosse una cosa strana, quasi impossibile. Come fai a concentrarti senza i tuoi colleghi intorno? Come fai a separare il lavoro dalla vita privata? Avevo tante domande e pochissime risposte. Quella mattina, seduta in cucina con il mio caffè caldo tra le mani, ho capito subito che non sarebbe stato semplice. Il mio gatto, Milo, si è avvicinato lentamente e si è seduto direttamente sulla tastiera del computer. Il messaggio era chiarissimo. Lui non capiva la differenza tra un giorno di lavoro e un giorno libero. E onestamente, neanche io in quel momento. La prima ora è stato un disastro tranquillo. Ho controllato le email. Ho risposto a qualche messaggio. Ho preso un altro caffè. Ho guardato fuori dalla finestra. Ho riordinato i libri sullo scaffale vicino al mio tavolo, anche se non ne avevo nessun bisogno. Stavo evitando il vero lavoro, senza nemmeno rendermene conto. Siete mai stati in quella situazione? Quella sensazione strana in cui sai cosa devi fare, ma non riesci a iniziare. Ho aperto un documento nuovo e ho scritto il titolo del progetto. Poi l'ho chiuso. L'ho riaperto. L'ho chiuso di nuovo. Alle 10 di mattina avevo già bevuto 3 caffè e non avevo fatto nulla di concreto. Questo non era il modo in cui immaginavo la mia prima giornata di smart working. Poi ho fatto una cosa semplice che ha cambiato tutto. Ho chiamato mia sorella Laura. Lei lavorava da casa già da 2 anni e io non le avevo mai chiesto come faceva. Le ho spiegato la situazione. Lei ha riso, non in modo cattivo, ma con quella risata di chi capisce perfettamente. Mia, mi ha detto, il primo giorno è sempre così. Tutti pensano che lavorare da casa sia più facile. In realtà è più difficile, ma in modo diverso. Mi ha dato 3 consigli. Il primo, vestirsi come se si andasse in ufficio. Non per gli altri, ma per se stesse. Il cervello ha bisogno di segnali. Se rimani in pigiama, il cervello pensa che sei ancora in modalità riposo. Secondo, creare uno spazio dedicato solo al lavoro. Non il letto, non il divano, ma un posto specifico, anche solo un angolo del tavolo, dove si va solo per lavorare. Terzo, darsi degli orari precisi. Iniziare e finire alla stessa ora ogni giorno, come se si fosse ancora in ufficio. Sembravano consigli ovvi, ma sentirli in quel momento, da qualcuno di cui mi fidavo, è stato come ricevere una mappa in mezzo a una foresta sconosciuta. Ho ringraziato mia sorella, ho chiuso la telefonata e sono andata in camera a cambiarmi. Ho messo jeans e una maglietta ordinata. Niente di elegante, ma niente di pigro. Poi sono tornata in cucina. Ho spostato Milo dal tavolo con dolcezza. Ho messo le sue cose in un angolo lontano dal computer e ho riorganizzato lo spazio davanti a me. Computer al centro, quaderno a destra, penna, acqua e niente altro. Ho messo anche le cuffie, anche se non stavo ascoltando nulla. Le cuffie erano un segnale. Anche per me stessa. Adesso si lavora. Alle 11 ho aperto di nuovo il documento e questa volta ho scritto. Piano all'inizio. Una frase, poi un'altra. Ho trovato un ritmo. Fuori dalla finestra il sole era diventato più forte, i piccioni sul tetto si muovevano lentamente e io ero lì, seduta al mio tavolo, a lavorare, in silenzio, con la mia musica nelle orecchie, nel mio spazio. C'era qualcosa di strano in tutto questo, una specie di libertà silenziosa che non avevo mai sentito in ufficio.
In ufficio c'è sempre qualcuno che parla, qualcuno che chiede una cosa, il rumore delle stampanti, le riunioni improvvise. A casa era diverso. Potevo pensare, potevo fermarmi, alzarmi, camminare 3 passi fino alla finestra, guardare fuori un momento e tornare al computer con le idee più chiare. Verso le 13 ho fatto una pausa pranzo vera, non davanti al computer, una cosa che in ufficio facevo spesso, mangiando con gli occhi sullo schermo. No, mi sono seduta sul balcone con il mio piatto, ho guardato la strada sotto di me, ho ascoltato i suoni della città. È stato bello, semplice, ma bello. Nel pomeriggio ho avuto una riunione online con il mio team. Ero un po' nervosa. Temevo problemi con la connessione o di non riuscire a sentire bene. Invece è andato tutto bene. Anzi, ho notato qualcosa di curioso. Con le videochiamate le persone si ascoltano di più. Quando si è tutti in una stanza, a volte ci si parla sopra, ci si distrae. Invece davanti a uno schermo si aspetta il proprio turno, si presta più attenzione. Alle 17:30 ho chiuso il computer. Non perché qualcuno me lo avesse detto, l'ho fatto perché avevo deciso io quell'orario. Era il mio orario di fine lavoro e l'avrei rispettato. Ho chiuso il portatile con una certa soddisfazione, quella sensazione di aver fatto qualcosa, di aver tenuto la parola con me stessa. Milo è tornato subito sul tavolo. Lo guardava come per dire: finalmente sei libera. Ho sorriso. Mi sono alzata, ho fatto 2 giri per casa, ho aperto le finestre. L'aria della sera era fresca, profumava di primavera e io mi sentivo stranamente bene. Quella sera ho riflettuto molto su quella giornata. Avevo sempre pensato che lavorare da casa significasse libertà totale, svegliarsi tardi, lavorare in pigiama, fare pausette ogni 20 minuti. In realtà ho scoperto qualcosa di completamente diverso. Lavorare da casa richiede più disciplina, non meno. Richiede che tu stessa ti organizzi, che tu stessa ti motivi, che tu stessa metta dei confini tra il tempo di lavoro e il tempo libero. Ma richiede anche qualcosa di bellissimo: la fiducia in se stesse. Nessuno ti guarda, nessuno controlla cosa fai. Sei solo tu e il tuo lavoro. E questo, per chi riesce a gestirlo, è una cosa meravigliosa. Mi ha insegnato che posso fidarmi di me stessa più di quanto pensassi. Nelle settimane successive ho continuato a lavorare da casa 3 giorni a settimana. Ho migliorato la mia routine giorno dopo giorno. Ho imparato che la mattina è il mio momento migliore per le cose difficili, quelle che richiedono concentrazione profonda. Ho imparato che ho bisogno di una pausa vera a metà mattina, non solo 3 minuti con il telefono in mano. Ho imparato che alcune riunioni funzionano meglio online, mentre altre è meglio farle di persona. Ho anche scoperto cose di me stessa che non sapevo. Ad esempio, amo il silenzio, molto più di quanto pensassi. In ufficio avevo sempre la sensazione di essere un po' sovraccarica di stimoli, voci, movimenti, schermi, notifiche. A casa riuscivo finalmente a stare con i miei pensieri, senza sentirmi sopraffatta. Era come tornare a respirare profondamente dopo tanto tempo. Voglio chiedervi una cosa. Voi lavorate da casa? O avete mai provato a farlo? Com'è andata la vostra prima volta? Ognuno ha la sua esperienza. C'è chi ama lo smart working e chi preferisce l'ufficio, e non esiste la risposta giusta o sbagliata. Mi piacerebbe molto leggere i vostri commenti qui sotto. Raccontatemi la vostra storia. Avete trovato difficile la transizione? Avete qualche consiglio che ha cambiato la vostra routine? Se questa storia vi è piaciuta, se vi ha fatto riflettere o semplicemente vi ha aiutato a praticare l'italiano in modo piacevole, lasciate un mi piace. Significa molto per me e per questo canale. E se volete continuare a imparare l'italiano attraverso storie come questa, ogni settimana pubblichiamo nuovi episodi. Potete iscrivervi al canale Wow Podcast Italian per non perderli. Lo trovo un modo molto naturale per migliorare l'italiano. Ascoltare storie vere, con un ritmo normale, senza grammatica complicata. Prima di salutarci, voglio lasciarvi con un pensiero. Il cambiamento fa sempre un po' paura all'inizio. Lavorare da casa sembrava un mondo sconosciuto e il primo giorno è stato confuso e imperfetto.
Ma quella confusione era necessaria, era parte del processo. Ogni volta che proviamo qualcosa di nuovo, c'è un momento di smarrimento. Ed è proprio in quel momento che impariamo qualcosa di importante su noi stesse. Grazie di cuore per aver ascoltato fino alla fine. È sempre un piacere sapere che siete qui, che state imparando, che state crescendo. Prendete cura di voi e mi raccomando, qualunque sia il vostro posto di lavoro oggi, trovatevi un bel caffè caldo e affrontatelo con un sorriso. Buonasera a tutti e ci vediamo al prossimo episodio.